Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso San Giovanni Eudes, Sacerdote Santo e fervente missionario, tu che hai dedicato la tua vita, alla diffusione dell'amore per i sacri cuori di Gesù e di Maria. Guarda con benevolenza su di noi, che ti invochiamo con cuore umile e fiducioso. Concedici di imitare il tuo ardente gelo, per la salvezza delle anime, e di crescere nella devozione ai sacri cuori, che hai tanto amato e venerato. San Giovanni Eudes, tu che hai fondato la congregazione di Gesù e Maria, per formare i sacerdoti santi e missionari. Intercedi per il clero di oggi. Affinché possa vivere una vita di santità e servizio. Guidando il popolo di Dio con amore e fedeltà. Aiutaci a comprendere l'importanza della formazione spirituale. E a sostenere con le nostre preghiere e azioni i pastori della Chiesa. O San Giovanni Eudes, tu che hai dedicato la tua esistenza a predicare il Vangelo. E a portare consolazione ai cuori afflitti. Insegnaci a riconoscere la presenza di Cristo. Nei nostri fratelli e sorelle. Specialmente nei più bisognosi. Fa che il nostro cuore. Si è sempre aperto alla compassione e all'amore. E che possiamo diventare strumenti della misericordia divina nel mondo. Ti preghiamo. O Santo Patrono. Di intercedere per noi presso il Signore. Affinché possiamo vivere con gioia e coraggio la nostra fede. Portando frutto nelle opere di carità. E nella testimonianza quotidiana del Vangelo. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debituri. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen.